Perché se no, se stiamo tutti insieme non troviamo niente C'è una granata, no, non c'è nulla No dai, è pieno di gente, io vedo gente ovunque No, abbiamo una macchina, abbiamo una macchina e andavocene Andiamo via Ma non abbiamo niente, ma Dio mio Non abbiamo nessun'arma No, amici Mi ha dato fuoco Alex, piccola come un pazzo Aspetta, ma magari troviamo un'arma Ma chi mi ha dato fuoco Ma questa casa sta bruciando, mi prendi in giro Aspetta Mi ha dato fuoco la casa Il lanciafiamme è usato No, non riesco ad aprire, ok Ho trovato un'arma, eh Ho trovato un'arma Vieni, vieni, vieni Oh, vicini adesso però, dobbiamo stare un po' vicini Ma io sento una cazza, aspetta Ma cos'è un uccello? Cioè, è nemico? L'ho ammazzato Oh, davanti a te, attento Oh, quello che ha fatto l'uccello Gli animali che sono viola Mi danno le armi epiche Che bello, che bello Aspetta, un imbecille Ho ammazzato un cretino Tosuka Oh, vaffanculo Ok, se mangio il cosciotto, Feri, che cosa mi dà? Ti dà la vita Ah, non mi serve Dove lì c'è uno di vita, dammi il tuo cosciotto Alex, io guarda, ti giuro, ti caccio via Comunque guarda, tutto il cibo cura Aspetta, aspetta, uccidi quello Aspetta, ci sto provando, ci sto provando È morto, è morto, è ammazzato Vediamo se aveva Feri Ok, stiamo insieme però Ah, mi sparano Mi sparano Corri Di quello Alex, spalla Bravissimi Ok, mi servono i colpi Mi servono i colpi del fucile Cosa ti serve? Cosa ti serve? Quali? Quelli del fucile che ho io Laio, no, delle cose per te Cos'è la media erba, Feri? Roba da fumare Eh No Laio Dov'è la, dov'è i colpi? Alex Colpi di cosa? Dietro Ma possiamo metterci riparati? Alex, guarda, io ti giuro, ti caccio Io ti caccio Però Laio No Non è Laio, ne è Alex Stai fermo, stai fermo Eh To Cosa mi stai dando? Una Budi Allora mangio un cosciotto Anche io c'ho uno squino per te Tieni E pigliate anche questa Ma quindi l'erba che fa? Che non ho capito Niente Come niente, si mangia E ti nascondi? Sì, ti dà vita, ti dà Non è che faccia granché Peri Allora, sei, ascolta Feri Cioè, vaffanculo Basta fare Coglionazza Guarda Eccesivo Oh Cos'è che fa la sapientina adesso? Venite con me Scusa Comunque, vedi Vedi Non c'è Cico E non siamo morti Amici Cioè, ma Cico E' una nanotebole Si è offeso proprio Minimo abbiamo ammazzato due team E siamo stati oppi Eh, con lui invece arriva uno Buildavano Mettevano il cazzo Cioè, guarda Ti giuro non venire più in niente Adesso ti caccio Ti caccio anche da Minecraft Guarda Eppure Che sicuro hai portato tu L'ignoto L'arom È palese Dopo questo è palese Oh, ho visto No, cosa ho visto? Cos'hai visto? Venite con me però, eh Andiamo, andiamo Andiamo Dove vai tu? Eh no, mi pare che sei un po' in Cina Tu, eh Eh, ma stiamo dietro di te Aspetta che siamo intrappolati Siamo intrappolati in casa Edificio Ecco, questo è molto male Questo era estremamente male Eh, perché abbiamo parlato con Cino No, questo sei tu Questo sei tu Questo sei tu No, no Tu adesso stai zitto E la smetti di fare schifo Non vuoi lo scudo grande? Me lo bevo io, eh Lo puoi perdonare con lo scudo? Va bene, vedo, lo voglio lo scudo Ecco Uno ha tutte le statistiche Dove andare, decidi Ok, ma siamo dentro Sì, a voglia Sì, a voglia Siamo al centro No, vabbè Vabbè, entriamo anche in questa casa Credo che non ci sia molta gente Sì, sì, ma non siamo Guarda che infame Comunque io sono convinto Che ci ha alzato il livello del team Per qualche motivo, eh Per forza Ma io te l'ho domandato C'hai giocato Attenzione Qua le case sono aperte Ma io, a quando è uscito il giocato Secondo me te lo sei dimenticato C'avevi giocato Perché boh Cioè qua non builda nessuno Nessuno Non c'è proprio il tasto In questa versione Arrivi te L'hanno tolto Quella che buildava Sparava Si infilava nei cespugli Ti ha bisogno di un assalto verde? No Io sì Se vuoi buttarlo Grazie mille Oh, oh, oh Che paura Ma imbecille Ma che cacchio fai? Piadina Stifoso Che sono capitano È tutto ventuoso Qua cosa so Trovate un MK7 in più Potevano se mi vuole darmi Oh, questo scudo Eh, questo qua Vabbè MK7 Alex Dai, almeno un po' io, no? Vabbè A me è meglio Grazie Ma si può guidare anche il bus? Non lo so Proviamo No Vai però Feri Perché ci devi rinunire i sogni Prima di provare? Eh, vabbè Scusate Vi evito di perdere tempo Feri Sei proprio una vergogna Ma lei mi ha domani C'è un pesce in mano Ma ti può servire qualcosa? È buonissimo Mangialo Ti dà vita, credo Ok, adesso possiamo stare zitti Venite tutti con me Ok Andiamo, andiamo Anna, tu sei sempre in Cina Eh, ma prendo materiali Perché qua nessuno ce li ha Ok, allora Questo posticcio E rompete cespuglie Imparate a rompere le cose L'abbiamo visitato tutto Secondo me Sì, sì Cambiamo posto Ho sentito sparariglia Anch'io Andiamo Verso sud Verso sud No, dovete cambiare Oh, no Sud a sud Siti Sud a sud ovest Qui 167 gradi Quanto? 167 gradi 156 Vedi, i gradini C'è, ma si sentono È utile questa cosa Questa dovremmo imparare a farlo Oh Eh niente Ora Tutti focusati Tutti concentratissimi Oh, da qua Da me, da me Vedi qualcuno Ah, li vedo, li vedo Ma sono lontani però Ci spariamo? Eh, ci ho sparato già Eh, l'ho pre... Ma è morto Ma no, è palesemente, amici Perché stavano combattendo Andiamolo a fare Cioè, scivano da soli Cioè, amici Cico ha palesemente rotto tutto prima Perché qua non è possibile Sono veramente scarsi ora C'è un altro team, occhio Andiamoci, andiamoci Ammazziamoli Andiamo, andiamo Io e te Ok, a terra Vedi qualcuno Vedi qualcuno? Vedi veramente forti Li vedi gli altri? No, no Ammazziamo questi Ma forse erano solo i due È possibile? No, sono i quattro sempre No, perché sono a terra Quindi non sono morti Attenti, eh Non concentratevi sul loot Eh, occhio, eh E poi arriva l'altro E ci sturas Oh, andiamo a sparare Oggi sparano da dietro Da dietro Mi sta dalla roccia Da 30 30 gradi Questo è l'altro team 30 gradi Quindi qua Dietro la roccia Sono cecchino Io non ce l'ho L'ho preso, l'ho preso È mortissimo Sparati Io non vedo nessuno Ma come? Oh, bravissimo Era insieme a quest'altro Infatti quest'altro stupido Sta mandando verso di lui Erano insieme ai loro Ok, amici Madonna che siamo bravi, eh Qui Andiamo se c'è un fucile per me No, allora, Alex Cosa ti ho detto? Io ti prego Allora, c'è un fucile blu Era anche buono, eh Eccolo, finalmente, grazie Era uguale a quello che avevi Letteralmente No, no, no Te lo giuro Non era uguale Io questo qua sto giocare Venite, venite con me Venite con me A che ne andiamo? Siamo ancora dentro Aspetta, c'è la zona nuova Venite Qua è pieno di scudini Se volete, eh C'è solo un botto Eh, gli scusini ti prego E io li voglio, dammi, dammi Qui, qui dietro questo muretto schifoso Pieno di dove c'è la roba Ok, però stiamo vicini Venite vicini Vicini siamo noi, guarda E poi mi spavento Ok, qua No, no, no No, dov'è? Qui a destra, qui a destra Questi, questi Eccoli là Ah, sì C'è anche una pannocchiona Io me la prendo di brutto Sì Ma tu sei full Perché prendi gli scudini? Datteli ad Anna che non ne ha Esatto, poverina Tieni, prendi questi Grazie Oh, ecco c'è un cinghiale No, veramente fa malissimo Non andateci Uccidetelo Lion, un macchinario Guido Ah, un quad No, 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 no Dai, dai, prendi Non ti prendo di giro Dai, facciamo un rumore Zitto, no Brutta idea Venite, venite con me No, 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 non cosarci Piadina voleva sabotare Questa è l'influenza di Chico, sicuro Vero, vero Ma scusate, lui Perché sono amici Piadina Perché bloccalo Quando giochi a forza Ma adesso, adesso Lo sto bloccando in questo momento Dai, diciamo si può stop Venite Venite vicini Oh, siete in Cina Oh, sparalo Dove? Non lo so, era Piadina Guardate Guardate Così ve lo vedete Ok, guardatevi davanti invece Ecco, sì Ok, andiamo qui Ok Oh, la smetti di guardare cagate Oh, ti caccio immediatamente No, dai Sono forte nel team, penso No No, è vero Però sono utile Penso Aspetta No, quelle sono uccelli Spero anche a loro De dubbi Oh, una cassa E altri scudini Buono Chi non ce l'ha ti ritenga Va bene E altro Mitraglietta da Buonissima Danzmaus No, buona Buona mitraglietta Non mi piaceva E poi No E poi non c'è niente Qua, qua sotto le scale Cico No, sì Posso dire qualcosa Sì, puoi parlare Non porti così male Ah, veramente Dai E vede adesso parlo E non succede qualcosa Adesso Secondo te come andrà questa partita Cico? Secondo me l'ha fatto veramente bene Oh, ha portato il male Ha portato il male No, scusa Deve stare zitto Oh, che cinghiale No, no, stai zitto No, e cosa devo dire? Niente Devi dire, non te lo dico Non lo so Ho una mia idea riguardo questa Che non voglio condividere No, lui ha portato male E va bene, scusa Venite Ok Vediamo Ma sento rumori? No No, siamo noi mi sa Ok, state vicini però Basta raccogliere materiali Tanto non mi date Vabbè, però fa figo capito Vabbè, però fa figo capito Vabbè, però lo fanno Ma come? Ma perché fa figo? Se non li usi Non fa figo Eh, però scusa Tu devi dobbiamo imitare Quelli fortissimi Dai, stai zitto Stai, vieni qua No Oh, stiamo andando un po' troppo al centro eh Che direi sta sabotando Ci sono ancora 25 persone qua Ma noi Siamo piselloni Sì, è vero eh Io mi sento un botto pisellone mai No, ci ammazzano Ci trebbiano Zitti eh Zitti è concentratata E' ammosciandovi Ok, venite con me Uff, ragazzi sto sudando Eh, qui inizia ad essere agitata eh Occhio Potremmo fare come quella tipa di prima Ci infiliamo nei cespugli Rimaniamo lì eh C'è chi lo fa È una tattica vincente Già provata Eh Andiamo qua Venite con me Oh, oh, oh C'è l'air drop dietro di noi È proprio l'air Vogliamo andare Andiamo Ma è schifo questo Salute Attenzione perché Potrebbe esserci qualcuno Noi nel caso Lo accamperiamo Ma accampatevi Lì accanto Ma io ho visto una cosa Ci moriamo di brutto Ah, è lì, ho capito Venite, venite, venite Con attenzione Attenzione La macchina Ho sentito la macchina Anch'io l'ho sedita Ma era lontana Mi sa No, no, c'è chi lo vuole Potrebbero venire Oh, oh, non state lì dentro Come dei cretini Silenzio un attimo Pensate che ho sentito la macchina Che si avvicinava eh Sì, è lì L'ho vista È lì a 170 È lì Eh, sta andando all'air drop E allora Siamo qui Prendiamo il ray drop noi No, no Allora qua Ognuno sta dicendo Una cagata Non è vero La durassi per cortesia qui No, Spino Scuro c'è una taglia Perché? Perché stanno dove siamo adesso Alcuna ha messo la taglia su di te Va bene Vieni qua Anna, vieni qua Anna, vieni qua Ma qui Oh E basta eh Ma guarda che se non ci muoviamo Loro vedono tipo un cerchio giallo E va bene E vengono Ma no, vengono un corno Sì, sì, li amazziamo Le seccheranno di brutto Oh, c'è un furgone là su L'ho visto davanti a noi Su dove stai Quello? Sì, c'è un furgoncino L'hai visto? Sì, ma è fermo Ma si è fermato adesso Dove c'è gente C'è gente Li vedo, li vedo Li vedi? Eh, vedo Si muovono, si muovono anche Ok, spostiamoci poco Oh, ci hanno sparato Stanno sparando È vero Li vedo, li vedo Da 48 48 gradi Anche 208 c'è gente Aia Ma da dietro Da dietro Muro, muro, muro Burissimo L'ho presa, l'ho presa un po' L'ho presa un po' Usate gli scudi L'ho ammazzata, l'ho ammazzata No, ragazzi Siamo circondatissimi Dai, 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 ragazzi Oh, no, no È tua questa, è tua Ok, uno è morto Io sto mortissimo No, Alex, no, eh Non vedo chi ci spara Aspetta che devo curarmi Ah, da dietro Muro, muro Togliamoci un po', togliamoci Che qua ci trebbiano un po' Sì, dobbiamo spostarci di brutto Ok Ah, vedo uno, vedo uno Toh, su, mal Ok, vado, vado scaltramente Come un pazzo Sto dietro, sto dietro, sto dietro Oh, eh, uno è morto, uno è morto Ah, mi hanno trivellato Piadinus Da dietro, da dietro Mi hanno trivellatus Mi succio Adesso sento anche io di te No, sono ovunque, sono ovunque Spara, vai, affacciati Spizzati, spizza un poco No, non troppo, non troppo, eh Stiamo troppo al centro Vedo uno, vedo uno, vedo uno L'ho ammazzato Mamma mia, c'ho paura C'è un altro capitano ventosa È morto, è morto È morto Help, help Mi insinuo Devi curarti, devi curarti Chiedina, difendimi un poco Oh, vieni qua dentro, vieni qua dentro Mi sto curando già Oddio, venite da me, ho trovato cose epiche No, Alex, non è il momento Dai, ho credito di entrare, sono una foto assurda Usa anche lo shieldino, mi raccomando Alex, non ce ne frega niente Lasciali lì e vieni qua a combattere Allora, io riesco già Guardi, sto combattendo qua Cretino Volevo andare a pigliare i guanti De su chiac... Guarda, oh, non... Nooo Te venga in mente un'altra volta, eh No, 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 non faccio mai nulla Oh Anna, sei viva? A tre di occhio Eh, sì Sento sparare, sento sparare Ho sul tetto, sul tetto Non vedo, però dove stanno Attenzione Stanno sul tetto Non capisco una mazza io, eh Aiuto Ok, allora, ok, ok Facciamo un riassunto Non ci stanno guardando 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 No Dove stanno quelli che sparano? Non capisco io Uno a nord-est e uno a sud Te lo posso giurare questo fatto Uno a nord-est Qui di là E uno a... Sì, sono comunque Eh, ci stanno dietro di noi C'è uno che ha fatto una costruzione di... Di coso Di maturi Comunque qua è un po' più difficile Va detto, eh Questo fatto qua Qua di brutto Però ce la stiamo desteggiando È vero, ci stavano i guanti di Spider-Man Ma non so mica se sono buoni Eh, prendini Ma... Sì, bastanza Aspetta che mi sto impicciando Mi curo un botto Perché ce lo voglio Ma cosa fanno? Stanno salendo Eh, non lo so Feri, cosa fanno? Io ti parlo all'era Oh, che era sto mercato? Crettini Mamma mia C'è cosa orribile L'ha chiesto a Feri Non a voi Appena abbiamo visto lo Spider Ma tutti quanti Ma lo vado a dire qualcosa Oh, ma cos'è un lupo? Alex, per favore Sto cagato addosso, dai Guarda che era cattivo Zitti, zitti Oh Feri, cosa fanno i guanti? Oh, ce ne ho uno dietro, raga Ce ne ho uno dietro Sparano le ragnatele Puoi spostarti più velocemente O avvicinarti oggetti Fanno schifo, quindi Vabbè Oh, chiaro Vabbè, è carino però, eh Bello Ok, allora Venite vicini a me Ok, non siete vicini a me Sono dietro Aia, aia, aia Quello, quello Lo vedi? Ha buildato, ha buildato Ok, è stupido Ok, quello è morto Ce n'è uno là dietro Dietro al muro di lenga Vai, avviciniamoci come dei pazzi Sono rimasti dieci Ma sei sicuro che c'era perché Tu sei Spider-Man Ma l'ho vista tre sull'albero Io non so se lo faccio Ma non c'è, non c'è amici Ah no, allora era questo qua Ok, perché è morto subito Mi servono gli scudini a me Ce l'ho uno io Ok, ce l'ho uno Ho tenuto un altro Grazie Prego Gentile La concentrazione è Comunque stanno a sud Perché io sento continuamente sparare da lì Venite con me Aspetta No Hai visto qualcuno? No, è un strunzetto di terra Ok, venite con me Ok, andiamo Andiamo Siamo ancora in save zone Aspetta Prendiamo un poco di monnezza qua Ok, allora prendiamo L'aerdrop là L'aerdrop dove era? Qui? È proprio là Qua davanti Non è che c'è qualche altro furbo Che lo sta camperando No, no, occhio Dice che abbiamo ammazzato tutti? Proviamo Sì, sì Ma vai Stanno arrivando Ok, stiamo vicini Lo apro io per favore Sì Allora c'era un fucile bello Questo è uguale a quello che avevo io, no? È più diverso Oh, prendi uno scudo grosso Così te lo carichi totalmente Ah, questo mi piace di più amici Questo qua Qualcuno Anna, questo è per te Tieni Oh, grazie mille Grazie Ale Guarda che figo Questo è molto buono Mira bene Qualcuno ha bisogno di un medikit Che ce ne ha due? No, ne ho tre io No, sono a posto Ci stanno bombardando Vai, usciamo, usciamo Fuori, fuori, fuori Arca miseria No, ci stanno Qua ci moriamo Qua ci moriamo di brutto, amici Non abbiamo coperture Non hanno atterrato Eh, lo sapevo Qua ci prendevamo la banana, eh Io ve l'ho detto che non ci dobbiamo Dove stanno? Cioè, stanno atterrando di brutto Stanno dove eravamo prima noi Esatto Anna, vieni Striscia, striscia, striscia Piadina, bilda, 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 bilda Bilda, bilda, bilda Io tiro su Anna Ferma, eh Sono un costruttore Sono un albedo Bilda ancora Bilda, occhio Occhio Hanno atterrato No, eh C'è una a destra No, ma questa è sinistra Ma pezzo di merda No, ma luce No Piali, non mori Non mori Le direzioni, Alex Le direzioni Ah, le direzioni Oh, peccato Allora, Alex Tu non giochi più Saluta a tutti Saluta a tutti Ciao, amici Tu non giochi più, eh Cioè Cioè, sei un pezzo di merda Sei un infame Sei un pezzo di merda Cioè, sei un pezzo di merda